filo. Quando vai giù devi girare. Cosa stai su? Non mi ricordo. Non lo so, sinceramente non mi ricordo. È fine però. 0,40, 0,50 già. Continua, non fermarti. Yuri, faccio fatica. Minchia. Dovresti provare te, figa. Sì. Il cane è andato in culonia. Chiudi un po' ancora la frizione, dai. Se no non tiri più fuori. Chiudi un po'.